i camion stanno sopra le macchine non gliene frega un cazzo sopra le macchine proprio nove vecchie non gliene fotte un cazzo tutti i suoi macchine ma gliela hanno sventrata sta macchina raga io sono montati tutti sopra guarda il tetto porascio non ci posso credo ma chi è che hanno rotto il vetro a quale ma questi sono pezzi di merda guarda che cazzo li hanno fatto no da ammazzarli proprio guarda questa pure guarda la panda no oddio oddio li hanno scoppiato proprio